Allora mi servirà una certa pozione. Va nel bosco e riportami. Primo, la mucca bianca come il latte. Secondo, il mantello rosso come il sangue. Terzo, i capelli piondi come il grano. Quarto, la scarpetta pura come l'oro. Portami tutto prima che rintocchi la mezzanotte. Fra tre giorni, non di più, è allora che riappare la luna blu. E solo ogni cento anni la vedi lassù. Portami tutto e io secondo il desiderio di avere il figlio più bello del mondo. Va nel bosco! Rapunzel! Rapunzel! Sei salva! Grazie al cielo! Voi chi siete? Ma sì che l'ora mente... Oh! Ma certo, non mi riconosci! Madre! Queste sono le mie vere sembianze, mia cara. Non dovrai più vergognarti di me. Ma devi seguirmi, c'è una gigantessa nella zona! Mia diretta! Stai bene? Perché sei fuggita? Avevo paura. Vieni con me. No, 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 no! Lei non verrà con te, ma con me. Io non verrò con te! Allora non mi lasci scelta? No! No! Oh mio Dio! Aspetta! No! Sei tu che mi hai accecato! E hai rinchiuso me nella torre! Per proteggerti! E mi hai imprigionata e abbandonata in mezzo alla palude! Cercavo di essere una buona madre! Rapunzel, no! No! Non sarai mai al sicuro con lui! Portami via da qui! No! Non lo capisci! Non voglio mai più vederti! Mai più! Ma Rapunzel, la gigantessa! Ma Rapunzel, la gigantica!